tram leggeri scorrono sull'asfalto che si fa ponte per correre tutto d'un fiato la scalinata di un qualche sagrato. Di dove sei? Ogni volta che gli fanno questa domanda resta a pensare. La città ha palazzi d'epoca e modernità di periferia. Il tavolino plastificato riflette. Crepe che lo attraversano sembrano indecise. Ha la risposta in fondo alla bocca e una lingua che non si parla. La vecchia periferia di Torino s'apre come un libro di fotografie che scorrono sotto i piedi. L'incrocio lo guarda incerto. Quando era piccolo, tutti sapevano che non era piemontese. Vede le aiuole farsi città che si inseguono e le radici sono erba tra asfalto e tombino. Sorride. Le periferie del mondo sono sempre dietro la porta. Non parla piemontese né pugliese. Caracas è un inganno di colori e pelle. Tra selva e unghie di case afferrate si disegnano le strade, tutte chiuse. Lo vedo con la faccia di un emigrante che non ha storia. Lo schermo gli fa la lingua, sulle labbra un sorriso incerto. L'aria canta «México lindo y querido, si muero lejos de ti que digan estoy dormido, y me regresen a ti». Il bicchiere riflette un nome ma nasconde l'identità tra i cubetti di ghiaccio. La bevanda si fa scura come acqua del Jamaica e il cielo ha odore a colori nuovi. Il mercato di Tlalpan, paese dentro la città, è quello di sempre. Aspetta impaziente las quesadillas de Huitlacoche. Prof, come sta? Il canto parlato è di cos'è? Mentre Sureina corre su e giù per i 2 metri della cucina, che sembra non avere fine. Appena la donna si allontana, ha visto la nuova ragazza del banco al lato. Lì, anche cos'è lì? La reina li osserva. Abbassano lo sguardo e sono quesadillas che saltano sul comal della terra. I cubetti come città si sciolgono. Le gocce che cadono sono lettere di un nome. Un documento d'identità dice scaduto l'altro straniero. Caracas è un'Italia dei ricordi, al tavolino di Savana Grande. E il bel paese non è sogno né nostalgia, ma memoria tradita. L'Avila guarda un'Italia venezuelana che fa straniero. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Alone.